puoi mancare, eh? Lo aspettavo di tutto, me lo aspettavo. Ah, no. Il mio idolo. Allora, attenzione, Checco. Te l'aspettavi, Lorenzo? Allora, lui ha... Me lo aspettavo di tutto, per cui poteva esserci anche... Attenzione, no, troppi buoni, troppi buoni. Attenzione, troppi buoni. Allora, lui ha preso in giro anche Giuliano dei Negramaro. Che ti saluta, tra l'altro. Che ti saluta. Allora, qui hai Lorenzo, guardalo bene. Guardalo. Di qualcosa, cosa davvero tu pensi di Lorenzo, non farlo spiritoso a tutti i costi. Guardalo. Mi raccomando. Allora, dai, sincero. Onestamente. Non è un grande cantante. Non ridete, però, anche no, voi. Però, magari non è un grande strumentista. Però... Però niente. Dai, ma... ma non ridere anche dico la sincerità. Comunque mi ha fatto piacere che la bambina sia affidata a me per interpretare questa canzone. Mi ha mandato il testo, un testo bellissimo. Io chiaramente ho cercato di edulcorarlo un po' il tempo. Cioè, in che senso l'hai edulcorato? Ci ho messo le parolacce. Ma come? Ma non fare... Ma non è edulcorato. Ormai... cioè arrivare all'ultima puntata senza dire una parolaccia mi sembrava poco educato nei confronti della gente che mi stima. Ma non gli date corda anche voi. Poi voglio dire, i bambini adesso, Lorenzo, i bambini le dicono le parolacce. Devo dire che mia figlia non le dice. Anzi, addirittura mi riprende quando le dico io. Mandila al logopedista. Non è normale. Quanti anni? 8 anni, non le dici ancora? Quasi 10, ne compie 10 fra 5 giorni. È già tardi. Allora, poi mi ha pregato di leggerti una letterina commoventissima che... Fammi un sottofondo... Ormai ti usano come... Che paura. Uomo tutto fare. Carissimo papà. Essere se stessi. Superare le avversità. Insistere sempre. Sapere di non essere soli anche se si è soli. Anche a Sassari, anche a Sassuolo, a San Severo, sul Gran Sasso. Me l'hai insegnato tu. Così mi sono seduta alla scrivania e questa volta ho scritto io una canzone per te. Come fossi Vasco Rossi. Ma su 66 strofe che ho scritto, solo 6 sono state soddisfacenti. E adesso te le canto. Grazie, vitamina. Come si fa? Sono commosso. Quanto riguarda il titolo, l'ho intitolata Se solo sapessi sussulterei. Se cosa? Se solo sapessi esulterei. Sussulterei. Un attimo. Adesso. A te che quando sono nata è stata un'emozione, a te che se mi guardi trovi ispirazione, a te che mi hai già dedicato un sacco di canzoni, a te che francamente adesso hai rotto un po' i coglioni, a te che giri in bicicletta in mezzo alle campagne, a te che fai le maratone e scali le montagne, a te che passi le giornate lì nella foresta, a te si vede proprio che non hai mai cazzi per la testa, a te che dici grande amore, poi dici amore grande, e per sta cazzata qui magari ti senti come Dante, guarda pa che non è mica tanto originale, l'hai copiata alla pubblicità del pennello cinghiale, ma te ci sei oppure ci fai? Se solamente lo sapessi sussulterei. A te io canto una canzone perché, scusa tanto, canta Manuela Villa, canta il figlio di Morandi, canta DJ Francesco e l'altro figlio dei Pooh, ma soprattutto babbo, canti pure tu. A te che la domenica a pranzo inviti Manu Ciao, arriva questo stronzo, non mi dice manco ciao, e dopo che si fotti il primo e il secondo i dolci con la panna, attacca una pippa sulla fame nel mondo, ma va a fa una canna. Un attimo, grazie, c'è l'ultima. L'ultima, la più romantica. A te che sei il mio paparino, e il mio rino papa. A te che ogni tanto sei una testa di rapa, ma io ti voglio tanto, tanto, tanto bene. Scusa papà, spero che non ti incazzerai per questa mia canzone.